Il 13 maggio sogniamo al birripito Birra Bellazzi o Bellazzì che dir si voglia Che sta? No, arma qua nei pressi di Bologna, giusto? O Bellazzì o... Il compleanno di Birra Bellazzi capita una volta l'anno Venite a prendere la vostra dose di degrado C'era una volta un pub di periferia, ora non c'è più C'era una volta il pub della vita mia, ora non c'è più Che l'hanno fatto a chiudo i vecchi dei palazzi Che non volevo... Collazzi di Dente, il 13 maggio, one up, non mancato Cagagazzi Cagagazzi Se c'è la musica che esce dalle casse Che sei elettronico dal vivo per le masse Loro te chiamano le guardie e fanno i pezzi Cagagazzi Ma ne col cazzo che buttamo giù il volume Vogliamo far cacciare, generare confusione La rabbia è giunta al limite, la birra è proprio tanta Uniti contro tutti, scateniamo la rivolta E o, pugno chiuso e ruta libre Il 13 maggio, in via Fonda 21 Non mancate Il compleanno Bellazzi E viene anche il casellante